addio amico in quel letto d'ospedale da anni sembravi più vecchio di quel che eri volevo dirti mille cose la mia voce che ti chiamava ma non udivo mai risposta in quel letto bloccato inchiodato quell'incidente assurdo veloce eri troppo veloce condanna punizione che cos'era per te vivere avrei voluto donarti una parte di me per riaverti con tutti noi i tuoi genitori consumati troppo in fretta ed io soffrivo impotente in quel letto 15 anni fa non c'eri più i fiori caduti da quel vaso disegnavano il pavimento udì il lamento straziante dei tuoi genitori il tuo corpo e il tuo cuore ci avevano lasciato se forse eri meno veloce